Eccoti Gesù nella veste di sangue. Io ti guardo e vedo come trasuda e sgorga in rivoli sul tuo volto sfigurato, come scorre lungo il collo, sul torso, sulla veste doppiamente rossa, perché intrisa del tuo sangue. Vedo come bagna le mani legate e scende sino ai piedi, al suolo. Tu sei proprio colui che pigia l'uva di cui parla il profeta, ma il tuo amore ha pigiato te. Di questo sangue che hai profuso tutto sino all'ultima goccia per l'umanità, ben pochi ne sanno valutare il prezzo infinito e fruire dei meriti potentissimi. Tu, Signore, lo chiedi ora a chi lo sa guardare e capire, di imitare Veronica ed asciugare col suo amore il volto insanguinato del suo Dio. Ora tu chiedi a chi ti ama di medicare col suo amore le ferite che continuamente gli uomini ti fanno. Ora tu chiedi soprattutto di non lasciare perdere questo sangue, di raccoglierlo con attenzione infinita, nelle più piccole stille, e spargerlo su chi del tuo sangue non si cura. Diciamo dunque, divinissimo sangue che sgorghi per noi dalle vene del Dio fatto uomo, scendi come rugiada di redenzione sulla terra contaminata e sulle anime che il peccato rende simili a lebbrosi. Ecco, io ti accolgo, sangue del mio Gesù, e ti spargo sulla Chiesa, sul mondo, sui peccatori, sul purgatorio. Aiuta, conforta, monda, accendi, penetra e feconda, o divinissimo succo di vita. Non permettere che l'indifferenza e la colpa pongano ostacolo al tuo fluire, ma anzi, per i pochi che ti amano, per gli infiniti che muoiono senza di te, accelera e diffondi su tutti questa divina pioggia, perché possiamo vivere fiduciosi nel tuo amore e per te essere perdonati nella morte, per giungere con te alla gloria del tuo regno. Amen.